Sì, ma so che molti di voi arrivate dall'estero e molti italiani invece sono arrivati questa sera per essere nostri ospiti. Lo abbiamo già accolto con un applauso, lo abbiamo salutato, lo facciamo adesso ufficialmente e diamo il benvenuto a Prem Rawat. Grazie per il servizio. Da siciliano sono molto emozionato nel darvi il benvenuto in questa straordinaria struttura, questa straordinaria struttura che racconta di tantissima storia. Questa sera invece siamo tutti qui, persone diverse, persone che vediamo per la prima volta ed è una bellissima esperienza perché questa sera parleremo solo di pace. E lo faremo anche accompagnati dalla musica. La musica, le canzoni, in qualche maniera a loro insaputa forse, diventano quotidianamente la colonna sonora della nostra vita e la colonna sonora della pace. Vi presento la Lab Orchestra. Soll'introduzione del Lab Orchestra. Prego maestri. Vittimo rapido. Mister Antonio Zarcone, Keyboard. Mister Pietro Zarcone, Bass. Mister Sebastiano Agliotto, Drums. Mister Gerardo Vitale, Sax. Mister Aldo Oliveri, Trumpet. For Christian, Mister Regidio Di Bartone. And Peter, Mister Marco Papale. That beautiful girl is Miss Katia Miceli. Adesso vogliamo iniziare questa serata con un capolavoro assoluto della musica internazionale. Una canzone scritta da uno straordinario artista che porta il nome di James Taylor. La canzone si chiama You Got a Friend. La canzone si chiama You Got a Friend. La canzone si chiama Uhura area del Su ideal punto raciste di Mars aquile po' di Giampli zones. I close your eyes, I think of me And soon I will be there So bright enough, even your darkest night For you You just call on my name And you know wherever I am I go running To see you again Winter, spring, summer or fall All you have to do is go In the wilderness And somewhere You got a friend In the sky Above you Children turn and turn for God And there are none We shall begin to Lord Keep you ready to get that God, my name's alive Soon I will be knocking upon your door Oh yeah You just call on my name Can't you know wherever I am I go running To see you again Winter, spring or summer or fall All you have to do is go In the wilderness Yes, I will Yes, I will Yes, I will I had you good enough And you gotta fear People can be so They'll hurt you They'll search you Well, I'll take a soul If you let me Oh yeah Why don't you let me Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti